sembra irreale, come una favola. Il bianco e il grigio sono colori dominanti che ben si legano alle piccole dimensioni delle case, delle porte e delle finestre. Il clima, il sole, i colori della natura circostante formano una stupenda cornice. È una affascinante policromia di colori. Il rosso della terra, l'azzurro del cielo e le sfumature di verde dell'olivo e della mente. Potrebbe adottare come simbolo la banderuola. Questa esprime bene non solo la dipendenza dal vento e l'instabilità, ma anche l'abitudine a cogliere con saggia concretezza quel poco di buono che si presenta lungo la propria storia. Oggi, con il flusso turistico, al vero bello appartiene a tutti. E in questa nuova veste di città in vetrina, regge il confronto con le altre località e si fa desiderare. Anche il poeta Gabriele D'Annunzio l'ha desiderato. Scrisse, infatti: vorrei stendermi per terra in un trullo dalla cupola d'oro e lì sognare. Sognare non può. Spazi esterni ed interni ben si fondano e formano le comunità di vicinato. Qui si aiutano e si assistono reciprocamente tutti. L'altro settore del centro storico, chiamato Aia Piccola, offre un medesimo paesaggio incantevole, più pianeggiante e con maggiore tranquillità. Possiamo annotare questa conclusione. L'architettura di Trulli ha un'anima, cioè una specie di luce interiore che trapela e affiora all'esterno. Una musica che si espande.